musica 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 un po di più la prima volta allora идori non voglia fissare inczę del chiuso abbiamo capito gioco e ora mi dite anche il nome ti ricordi il nome? questo è come quando facevamo la corona del Bologna c'erano i tre fedeli greco quattro mi sa capire ma com'è una sorta? oh perchè stai mandato da un po' male dai Lughetto dai Lughetto dai Lughetto c'è il portiere? è molto bravo chi è? è posto destra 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 bravo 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 Sì, bravo Ale. Buona Fran, buona Piro. Non c'è l'opertura. Solo, non c'è io. Buona, buona. Vai, metti, vai. Ricominciamo. Torna indietro, torna indietro. Bravo. Chi sta? Ehi. Oh, lo so. Detto, eh. Bravo! Bravo! Bravo Ale, bravo Ale. Vabbè, l'antame. Anche l'ha già messa. La Russia e il Giappone. No, non credo che la signora... Oh, Riva! Si stava a dirti! Come è, Lu? Ma avevo detto prima le coppie! Bene, bene, caro. Non c'è fatto. Oh, lo fa' un culorella con te, però! Si sta in porta. Ma cosa aveva detto che scappavo? Ulla! Ehi! Ma andiamo a far cazzo, Lu? Certo, certo. E io mi salgo a scopo. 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 Fabio. Ah, perché c'è stato? Si, lo ha a scopo. Si, lo ha a scopo. Si, lo ha a scopo. Porca droga. Niente, niente. In posto. Per lo sopra. Guarda la mia, la palla mia. E il minimo la ha messo. E lì. In posto. Bravo, bravo. Bene. Buona, bravo. Buona, bravo. Come arriva? Pure dietro, cazzo. Dietro. Bravo. Sei solo. Va bene, va bene. Con calma, con calma. Sì, forza. Passo centro. Buona. Bello. Non è che sei male. Non è che sei male. Guardi da dietro, mi fai aprire? Guardi da dietro, parti da dietro. Bravissimo. Troppi, troppi, vale. Ma la coppezza di dieci volte. Non è che la volontaria di dire? Bravo, c'è lunc. come arriva l'importante è il 16 limone guardiamo out al ventesimo chiedere a 17 si si vai come prima il gol le 10 buona a voi bravo bravo tieni centro bravo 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 3-2 senza fallo senza fallo bravo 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 in mezzo, uno in mezzo amoroso due uno bravo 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 ehi eh ehi ehi 4 secondi Grazie a tutti.